Sveglia, tutti al rapporto da me Spogna, vendaglio da forca Possibile che nessuno si muore Ma sono noi comandanti Di questa lurida nave Di questa lurida nave Sono o non sono il capitano Cino E allora quando vi chiamo Lasciate tutto e correte Fate presto per te Che anima a far dimostrare Avanti il prossimo Sarai tu il prossimo Ci ferirai tu il mare Sì, te Sonio, son destra Il suo fantasma, capitano Diretti l'ultima preghiera, uncina Ora vedrai come sposta la sua fantasma Sì, sì, sì Sì, sì, sì Un maledetto uncino Non state riparate Ma questo non è il ragazzo È il figlio del demonio Ho sua nipote La volatura All'attacco Voli, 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 godardo Godardo a me Non ho di misurarti da uomo a uomo Se riesci a scappare come una milissima mosca Sento il triaggio Non passerai con te Combatterò con te da uomo a uomo Con una mano dietro la scuola Puoi dire senza volare? No Sì, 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 sì